Benvenuti al Macrolotto 2 La celebrazione dell'armonia esistente fra umani e Pokémon Tim, tuo padre era leggenda in questa zona industriale Se tu assomigli un po' tuo padre io farei la volare Ma quel cazzo! Mi ricordo che volevi diventare guidatore di muleto da piccolo Già, ma poi dopo ti fanno gli analisi C'è qualche d'uno? Gattaccio di merda! Come ha fatto ad entrare? Pusserio! Ti buco banda banda! Ma Maremma Maiala! Io lo so che ora te non tu capisci una segaccia nulla Però se non ti metti giù quella acquista a fare Io ti do una scarica violente An te son acero! Scusa, ma hai ragionato? Tu sei duro di comprendonio eh! Oddio, allora te tu mi capisci coso! E son rimasto solo! La gente la mi ragiona! Ma sente solo Fia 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 Fia! Eh ma te lo senti vero? La Fia, la Fia! Oh mamma bellino di che razza tu sei! Io te lo butto nel culo n'acchiera! Anteso! Ma che non lo sentite? E' un mi scivolo un Pokémon! Ma di che me ne fo? Fia, fine della storia! E' un detective che ti scivoli! Perchè se tu vuoi trovare il tuo babbo Io ti posso dare una mano, capito? Ci si fa! Ci si fa! No due! E' la magia che ci ha fatto incontrare! Oh magia! Magia! Portami via! Magia! Ascolti un attimo! Sappiamo come fatti ragionare! Un mimare! Eh! Ha capito? Allora, si ho capito! Capiamo! Allora! Aprire! Attaccagnene! Stagnene! Cosagnene! Ha detto attaccati! Non ho capito! Cosa? E che voglio? No no! Allora facciamo una cosa! Cambiamo Roli! Io fai che attimo! E tu fai l'altro! E non credevo che andessi così! The only one for me is you! The only one for me is you!